Sono Iro e apro la mia bottega nel 2002, dopo 5 anni di apprendistato con il mio ex titolare. Faccio quello che più mi piace fare, nel senso faccio il barbiere, ma mi rendo conto che pur facendolo con tutta la passione del mondo non riesco a far arrivare il messaggio a chi di dovere. Finché non scopro la comunicazione. Con la comunicazione sono riuscito ad arrivare a molte più persone e fare in modo che tantissimi colleghi e non si innamorassero di questo mestiere, quindi poi abbiamo aperto il secondo negozio anche in centro a Milano, siamo molto conosciuti e sono soddisfatto perché oltre a raggiungere grandi obiettivi per quanto riguarda me stesso, il mio mestiere, sono riuscito a far rinnamorare tutto questo mondo di un'arte, di una maestria ormai quasi dimenticata. Sicuramente sono un artigiano, mi ha intrigato il fatto di poter riuscire a inserire dell'imprenditoria all'interno di una fabbrica artigiana. Funziona, stiamo formando le persone appunto per fargli rendere conto che non solo sono degli artigiani ma possono diventare dei grandi imprenditori, con uno o più negozi. Sicuramente lo strumento più importante per artigiani come noi è assolutamente la poltrona, perché ti garantisce intanto il comfort per il cliente, ma soprattutto di poter lavorare comodo tu mentre fai un servizio. Nella collaborazione con Maletti, che ormai va avanti da anni, ho trovato quella che è l'innovazione e la modernità della poltrona, pur mantenendo la tradizione della barberia italiana. La cosa bella è che so perfettamente che posso contare sull'azienda Maletti, posso contare su tutti i suoi collaboratori perché qualsiasi problema, comunque qualsiasi anche modifica, qualsiasi miglioria si possa fare su tutte le sue attrezzature o le poltrone in questo caso, ci ascoltano e cercano di accontentare il cliente per quelle che sono le sue modifiche o le sue esigenze. Permettetemi il gioco di parole, ho amato l'amata per un sacco di anni, continuerò ad amarla. Il problema delle poltrone amata qual è? È che non si trovano facilmente i pezzi di ricambio. Quindi abbiamo trovato nelle Zerbini prodotte da Maletti quella che è la poltrona che ci può garantire la continuità nella tradizione del mestiere, comunque ricorda sempre quelle che sono le origini del barbiere, ma l'innovazione nella tecnologia con la pompa idraulica ci può permettere di lavorare molto più comodi mantenendo comunque quello che è il nostro stile. Bella e lucida, riesce a mantenere quella che è la forma tradizionale della poltrona, no? La poltrona da barbiere, però dopo anni che lavoravamo senza pompa idraulica riaverla è stata tipo una magia, riusciamo a reclinarla perfettamente e onestamente, ripeto, con tutto l'amore per la tradizione, ma se riesco a trovare una poltrona che pur entrando mi ricorda una poltrona da barbiere, perché è una poltrona da barbiere, non una classica sedia, ma mi permette di poter lavorare in questo modo qua, cioè, tutta la vita. È divertente perché ogni volta che incontro Danilo qua nei miei negozi si fa sempre tagliare i capelli ed è molto felice perché dice che sono uno dei pochi che riesce a tagliargli i capelli proprio come vuole lui. Ci confrontiamo sempre perché sono due imprenditori di due magari settori diversi, io sono più pratico, tecnico, lui è più aziendale, ma quando ci confrontiamo ci troviamo d'accordo perché la pensiamo alla stessa maniera, parliamo la stessa lingua. L'ultima volta l'aneddoto è stato che gli ho chiesto se si poteva fare in modo che l'attaccatura dello schienale della poltrona fosse più basso, perché se è troppo alto dà fastidio sul collo. Vulcanico, come al solito, ha chiamato in azienda, l'ha subito detto, ha subito fatto modificare. Iro vieni giù a Scandiano, quando c'è da fare la modifica mi dice dove attaccare lo schienale, quindi mi piace per quello che dice le cose e le fa in maniera veloce.